Ciao e benvenuto su Broken Husband, iscriviti al canale. Clicca sulla campana per non perdere nuovi video. Inoltre non dimenticare di mettere like, perché il miglior supporto per noi. A volte vorrei quando mi sono sposato. Mi fosse stato consegnato un manuale. Qualcosa che mi avvertisse quando le cose cominciano ad andare male. Mi chiamo Mark e sono stato educato a credere che quando un uomo si sposa, il suo compito è quello di fare tutto il necessario per provvedere alla sua famiglia. Ora, so che I tempi sono un po' cambiati. Al giorno d'oggi, si vedono più coppie in cui entrambi lavorano. O addirittura in cui la donna è il principale capo famiglia. Ma quando io e Lisa ci siamo sposati, ero io quello che aveva un lavoro solido e un futuro promettente nell'azienda per cui lavoravo. Ora, il mio lavoro comportava delle esigenze. Noti in bianco, fine settimana e occasionali viaggi di lavoro. Ma questo faceva parte dell'accordo. E Lisa non sembrava avere problemi. Nei primi anni lavoro anche lei. Ma quando nacque nostro figlio Ryan, decide di rimanere a casa per prendersi cura di lui. Avevamo una bella casa in un buon quartiere, con ottime scuole e vicini amichevoli. A parte il mio impegnativo orario di lavoro, tutto era perfetto. Avevo una moglie meravigliosa, una famiglia in crescita. E un lavoro che mi piaceva e che mi permetteva di mantenerli comodamente. I problemi sono iniziati dopo la nascita del nostro secondo figlio. Abbiamo avuto difficoltà a concepire Ryan. E il medico mi ha detto che avevo un basso numero di spermatozi. Ci dissero che era ancora possibile avere dei figli. Dovevamo solo impegnarci un po' di più. La cosa non mi dispiaceva affatto. Perché, a dire il vero, io e Lisa avevamo una vita sessuale piuttosto sana e piacevole. Ebbene, dopo 3 anni dalla nascita di Ryan, arrivò Emily. Fu un po' una sorpresa, ma benvenuta. Dopo la nascita di Emily, decidemmo di non avere altri figli. Lisa disse prendersi cura di loro Dio. E era già un lavoro a tempo pieno. Con il passare degli anni, abbiamo avuto la nostra parte di problemi e discussioni. Come ogni coppia. Ma siamo sempre riusciti a parlarne e a trovare una soluzione. Poi c'è stato un periodo in cui Lisa ha iniziato ad avere dei problemi con le donne. Ed è andata da uno specialista. Mi assicuro che non era nulla di grave. Ma questo significava che non avremmo potuto fare sesso per un po'. Non importa quante volte gli lo abbia chiesto. Non mi ha mai detto quale fosse il problema. Si limitava a dire: non preoccuparti. Come se non fosse un problema. Ma ripensandoci ora, forse avrei dovuto essere più sospettoso. Faccio ancora molte ore di lavoro. Ma I risultati cominciano a essere positivi. Ho ottenuto una promozione ogni pochi anni. E, di questo passo, tra un anno o 2, sarò il direttore della produzione della mia azienda. A quel punto, so che le mie ore di lavoro si ridurranno. E potrò passare più tempo con la mia famiglia. Ryan ha appena compiuto 70 anni. E sta per finire la scuola superiore. Mentre Emily ha appena iniziato. Entrambi sono atleti naturali. Cosa che mi piace pensare abbiano preso da me. Ryan è una stella della squadra di baseball della sua scuola. Ed Emily ama il calcio. Anche se gioca a softball.
Sono bravi studenti, popolari e hanno molti amici. Rian ha anche avuto qualche ragazza. Mentre Emily ha appena raggiunto l'età in cui si comincia a uscire con qualcuno. Dio mi aiuti in questo. Ultimamente Liza ha accennato al desiderio di tornare a lavorare. Visto che Rian andrà presto al college. Ed Emily abbastanza grande per badare a se stessa. A meno sembrava una cattiva idea. Non aveva tutti i torti. E le ho detto che andava bene. Perché non incidesse sugli orari della nostra famiglia. Trovo un lavoro part-time al centro commerciale. Come commessa di un grande magazzino. Il vantaggio era lo sconto per i dipendenti. Erano passati alcuni mesi da quando aveva iniziato a lavorare. Quando mi capitò un giorno in cui una riunione di un giorno intero. Con uno dei nostri fornitori. Fu annullata all'ultimo minuto. Il mio ufficio è a poca distanza dal centro commerciale. Così ho pensato di fare una sorpresa a Liza. Prendendo un pranzo lungo e fermandomi a trovarla. Sapevo che lavorava nel reparto gioielleria. Così sono partita. Quando arrivai, mi guardai intorno. Sperando che venisse ad aiutarmi a scegliere qualcosa di carino per lei. Ma non c'era traccia di lei. La giovane donna dietro il bancone. Mi ha chiesto se avevo bisogno di aiuto. E io ho chiesto. Liza lavora oggi? Mi ha risposto allegramente. Oh no, non è prevista fino a domani. Un brivido freddo mi attraversò. Quando cominciai a pensare al motivo per cui Liza poteva aver mentito sulle sue ore di lavoro. Mi aveva detto che lavorava dalle 18 alle 25 ore alla settimana. Ma secondo il programma che avevo ricevuto. Ne faceva solo dalle 10 alle 12. Perché aveva mentito? Perché stava mentendo? Cercai di non pensarci troppo perché dovevo partecipare a delle riunioni. Ma nel corso della giornata non riuscivo a concentrarmi. Mi ritrovavo a fissare il vuoto cercando di capire cosa stesse succedendo a Liza. Dopo l'ultima riunione della giornata. Sono tornata nel mio ufficio. Ho chiuso la porta e ho studiato la sua agenda. Ho persino creato un foglio di calcolo e l'ho scaricato sul mio iPhone. Cosa faceva quando non era al lavoro? Dovevo scoprirlo? Così sono andata su internet e ho iniziato a cercare un modo per tracciare i suoi spostamenti. In breve tempo avevo un elenco di gadget. Che mi avrebbero aiutato a ottenere la verità. Più alcuni extra che sarebbero potuti tornare utili in seguito. Non volevo che questi acquisti comparissero sugli strati conto della nostra carta di credito. O della banca, così, tornando a casa presi una carta di debito prepagata e la incasai. Il giorno dopo ho ordinato tutto quello che mi serviva e l'ho fatto spedire in ufficio. Ci sarebbero voluti alcuni giorni prima che gli articoli arrivassero. Quindi nel frattempo iniziai a lavorare a un piano. Dovevo prepararmi a ciò che avrei potuto scoprire. Se le mie peggiori paure si fossero avverate. Seduta al mio computer ho stilato una lista di possibili motivi per cui Liza avrebbe potuto mentire sui suoi orari di lavoro. In cima alla lista c'era l'infidelità. S'era così il nostro matrimonio era in grave pericolo. Ma anche allora mi era difficile credere che mi avrebbe davvero tradito. Pensavo che il nostro fosse un buon matrimonio. Forse non perfetto, ma buono. Certo, la nostra vita sessuale era rallentata nel corso degli anni. Ma facevamo ancora l'amore 2 o 3 volte alla settimana. Ok, forse era un po' prevedibile, ma era davvero un motivo per allontanarsi.
La settimana successiva gli articoli ordinati sono arrivati in ufficio. Ora si trattava solo di metterli in atto. Mi ero procurato un dispositivo di localizzazione per la sua auto. Ci potevo monitorare con il mio iPhone o iPad per vedere dove andava. Avevo anche preso alcuni registratori ed attivazioni vocali. E alcune telecamere spia che avevo intenzione di nascondere nella nostra camera da letto. Infine ho preso una buona fotocamera digital con un potente obiettivo zoom. Vedere tutta questa attrezzatura davanti a me mi fece rivoltare lo stomaco. Non potevo credere che il nostro matrimonio fosse arrivato a questo punto. Stavo per spiare mia moglie sperando di sbagliarmi. Ma il dubbio mi stava divorando. Dovevo sapere la verità in un modo o nell'altro. Il mattino seguente mi alzai prima del solito e infilai un registratore vocale e il dispositivo di localizzazione nell'auto di Lisa. Fatto questo mi diresi al lavoro, ma la mia mente era lontana. Una volta arrivato in ufficio, controllai di nuovo il suo orario di lavoro per vedere quando sarebbe uscita di casa. Secondo la agenda, oggi non avrebbe dovuto lavorare. Ma decisi di chiamarla comunque, solo per vedere cosa avrebbe detto. Presi il telefono e premetti il tasto di selezione rapida. Ciao tesoro, sono appena arrivato al lavoro. Ma ho dimenticato di chiederti, lavori oggi? Ci fu una breve pausa prima che lei rispondesse. Oh sì, lo sono, ma sarò a casa prima di te. Ha mentito, di nuovo. Ok, stavo solo controllando. Spero che tu abbia una buona giornata al lavoro. Ti amo, dissi, forzandomi di far uscire le ultime parole. Con il dispositivo di localizzazione in funzione, sarei stato in grado di vedere esattamente dove andava. Ora dovevo solo andare a casa e sistemare le telecamere spia e ci altri registratori vocali per catturare qualsiasi cosa o persona che avrebbe potuto portare nel nostro letto. Il solo pensiero mi faceva ribollire il sangue. Avrebbe pagato per aver tradito me e i nostri figli. Più tardi quella mattina, ho controllato il mio iPad e ho visto che era uscita di casa verso le 10. Ho pensato che fosse il momento giusto per configurare gli altri dispositivi. Ho detto alla mia assistente amministrativa che dovevo andare a casa per qualche ora e che sarei tornata dopo pranzo. Una volta a casa posizionai con cura le telecamere intorno alla nostra camera da letto, assicurandomi che fossero nascoste, ma che avessero comunque una visuale chiara. Ho testato tutto per assicurarmi che funzionasse perfettamente. Poi controllai di nuovo il mio iPad per vedere dove realizza. Secondo il tracker era al centro commerciale. Forse oggi doveva davvero lavorare. Decisi di fermarmi e di farle un'altra sorpresa. Per vedere con i miei occhi. Mi accostai al parcheggio del centro commerciale e notai la sua auto parcheggiata in fondo, lontano dal negozio dove presumibilmente lavorava. Sembrava strano. Presi la nuova fotocamera digital e scattai qualche foto. Poi parcheggia più vicino al negozio e andai direttamente al reparto gioielleria. C'era la stessa giovandonna che mi aveva aiutato l'ultima volta. Salve, mi chiedevo se Lisa lavora oggi, Jessie. Cercando di sembrare disinvolta. Mi dispiace, signore. Ma si è licenziata la settimana scorsa. Ha detto che il lavoro interferiva con la sua vita familiare. Posso fare qualcosa per lei? Rispose con un sorriso. La rabbia mi attraversò come mai prima.
Selisa fosse stata vicina a me in quel momento. Non so cosa avrei potuto fare. Come aveva potuto mentirmi così facilmente. Il pensiero mi colpì come un treno merci. Questa storia andava avanti da un po'. Ma da quanto tempo? E conci? Ero deciso a scoprirlo e a farla pagare a entrambi. Decisi di non tornare al lavoro. Invece trovai un posto nel parcheggio dove potevo osservare la sua auto. Senza essere visto. Lo zoom della mia macchina fotografica mi permetteva di osservare da lontano. Ed ero pronto a registrare qualsiasi cosa fosse successa. Quando finalmente era tornata alla sua auto. Erano quasi le 14:00 quando un auto si fermò accanto alla sua. Guarda il lisacce scendeva dall'auto del passeggero. Si chinava, diceva qualcosa e sorrideva. Quel semplice gesto mi fece ribollire il sangue. Ho scattato diverse foto oleh e l'auto da cui era appena uscita. Ma non sono riuscita a vedere il volto del conducente. Ho notato che l'auto aveva la targa di un concessionario. Non ci sono molti concessionari nella zona. Quindi non dovrebbe essere difficile rintracciare quell'auto. Ormai Lisa era partita, presumibilmente diretta a casa. Rimasi lì seduto, ripensando a tutto quello che avevo appena visto. Decisi di fare un giro in alcuni concessionari della zona. Per vedere se riuscivo a individuare l'auto. Uscendo dal parcheggio mi diretti verso le concessionari più vicini. Ben presto 6 di cartelli e le bandiere che pubblicizzavano grandi risparmi e nuovi modelli. Ma non era interessato a comprare un'auto. Stavo cercando l'uomo con cui mia moglie aveva trascorso del tempo. Attraversai diversi concessionari. Ma non riuscì a trovare l'auto che avevo visto prima. Non avevo intenzione di scendere dall'auto e rischiare di dare una soffiata al bastardo che si scopava mia moglie. Poi mi venne in mente che non avevo ancora visto nulla che confermasse che erano amanti. Avevo bisogno di una prova concreta, ma come diavolo avrei fatto a ottenerla? Sfortunatamente per il momento dovette accantonare questo problema. Perché mi stavo preparando per un viaggio di lavoro di 3 giorni la settimana successiva. Dovevo concentrarmi su questo. Quando tornai a casa alla solita ora, tutto sembrava normale. Ricordai Olisa del viaggio e decisi di mentirle di nuovo. Mi dispiace tesoro, ma hanno deciso di prolungare il nostro soggiorno per tutta la settimana. Dovrei tornare per sabato pomeriggio. Spero che per te non sia un problema. Lei sorrise e disse, no, dovrebbe andare bene. Sapevo che aveva intenzione di passare quel tempo extra con il suo amante. Speravo solo di poterli cogliere sul fatto e di porre fine a questo incubo una volta per tutte. Quella sera andai a letto e feci finta di dormire. Mentre la mia mente correva cercando di capire come risolvere il problema. La mattina dopo accantonai I pensieri di Lisa e del suo amante e mi concentrai sul lavoro. La settimana follow e prima che mi ne rendessi conto era arrivata la domenica pomeriggio. E mi stavo preparando a partire. Mentre facevo I bagagli, mio figlio Ryan si offrì di accompagnarmi all'aeroporto. Si capiva che durante il viaggio aveva in mente qualcosa. Che succede campione? Sembri terribilmente silenzioso? C'è qualcosa che ti preoccupa? Che sì. Si schiarì la gola, evidentemente in difficoltà nel trovare le parole. Papà, non so come dirtelo, ma ho pensato che dove si sapere che mamma sta avendo. Beh, sta avendo. Non riusciva a trovare le parole così finì la frase per lui. Una relazione. Ryan mi guardò sorpreso e triste. Sì, lo so. E questo che volevi dirmi.
ha intenzione di divorziare. Scese con la voce tremante. Non lo so ancora, ammisi. Come hai scoperto che si vedeva con un altro? Qualche settimana fa. Il mio allenamento di baseball è stato annullato a causa della pioggia. E sono tornato a casa con qualche ora di anticipo. Stava diluviando. Così quando sono entrato non mi hanno sentito entrare. Ma io li ho sentiti. Sono salito in camera tua e li ho visti. Sai. Mentre scopavano. Ero così schiacciata che non sapevo cosa fare. Così sono andata a casa di un amico e sono tornata qualche ora dopo. Lui non c'era più. E sembrava che la mamma si fosse fatta una doppia. Arian sono spuntate le lacrime agli occhi mentre mi raccontava questo. Dio. In quel momento avrei voluto ucciderla. Emily lo sa. Jessie. Scosse la testa. Nomor. Non credo. E di sicuro non glielo dirò. Sai come fatta con il suo carattere. Bene. Perché spero di poter salvare il nostro matrimonio e la nostra famiglia. Cerca di comportarti normalmente con tua madre e tua sorella, ok? E se hai bisogno di parlare, chiamami. Arriviamo all'aeroporto e abbracciai forte Ryan. Si forte, ok? E prenditi cura di Emily. Chiamami se hai bisogno di parlare. A quel punto ho incontrato i miei colleghi e abbiamo fatto il check-in per il nostro volo. Il viaggio si è rivelato produttivo. Abbiamo concluso un grosso affare con un nuovo cliente. Ci sono voluti diversi giorni di riunioni e trattative. Ma alla fine siamo riusciti a firmare il contratto che ha funzionato ben per entrambe le parti. L'ultimo giorno eravamo fuori a pranzo per festeggiare. Quando ho ricevuto una telefonata concitata da Ryan. Papà, devi tornare subito a casa. Disse, con la voce piena di panico. Cosa c'è non va? C'è cosa è successo? Jessie sentendomi ormai preso dal panico. Emily. Ha scoperto la relazione della mamma e, beh, non è stato bello. E meglio che tu vado a casa. E verità che cosa è successo? Jessie, ma non vuole darmi alcun dettaglio. Basta che torni a casa presto, per favore. Mi sono scusata dal pranzo dicendo ai miei colleghi che avevo un'emergenza familiare. E ho lasciato il hotel. Presi il primo volo disponibile per tornare a casa che durava solo 2 ore. Ma mi sembrò a un'eternità. Appena atterrato, Ryan era lì ad aspettarmi. Ok, che diavolo è successo? Come ha fatto Emily a scoprire la relazione di tua madre? Ryan mi guardò, quasi con un sorriso. Più o meno come me, ma lei ha preso in mano la situazione. Il suo allenamento di softball è stato annullato e lei è tornata a casa presto. Li ha trovati a letto insieme, proprio come ho fatto io. L'unica differenza è che lei gli ha dato una mazza da baseball sul culo. Visai Ryan in stato di shock, ma lui aveva un grande sorriso sul volto. Non camminerà per un po', e dubito che farà mai più stesso. Lei cosa che si incredulo? Da quello che mi ha detto Emily prima che I poliziotti la prendessero in custodia. Erano nel bel mezzo di 6 quando lei li ha sorpresi. Era schiacciata come me, ma anche arrabbiatissima. Così tornò in camera sua, prese la sua mazza da softball e iniziò a picchiare a sangue il ragazzo. Una volta soddisfatta del danno ha chiamato il 911 e ha detto di aver beccato un criminal. Che aggrediva sua madre e che avrebbero dovuto mandare la polizia e I paramedici. Quando tornai a casa, potevo sentire il povero bastardo piangere di dolore al piano di sopra.
Quando arrivò la polizia, interrogò la mamma, Emily e il ragazzo, che tra l'altro si chiamava Tom. Emily si attenuta alla sua storia, dicendo che, poiché non era suo padre a scopare con sua madre, doveva essere stato costretto. Così, ha preso quelle che riteneva essere misure appropriate per fermarlo. Ryan non riusciva a smettere di sorridere e, nonostante tutto, mi ritrovai a ridere anch'io. Quando arrivammo a casa, trovai Elisa seduta sul divano con l'aria di chi ha passato all'inferno. Mi avvicinai e la presi tra le braccia. "Va tutto ben tesoro, è tutto a posto. Supereremo tutto questo", le dissi, facendo leva sulla aggressione per non farle sospettare che conoscessi la verità. "So che è stato molto traumatico, ma sono sicura che con un po' di terapia starai bene." Rabbrividi e iniziò a piangere. Mi rivolsi a Ryan. "Dove, Emily adesso?" "È ancora alla stazione di polizia", rispose. Non ero sicura di cosa fare dopo. Mi alzai, tirai fuori il telefono e chiamai il nostro avvocato di famiglia. Gli raccontai quello che era successo. E gli chiesi se poteva consigliarmi un buon avvocato per questo tipo di situazioni. Mi disse che nel loro studio c'era qualcuno che poteva aiutarmi e che ci saremmo incontrati alla stazione di polizia entro un'ora. Prima di andare mi ne presi Ryan da parte, assicurandomi che Elisa non ci sentisse. "Non voglio che tua madre sappia che siamo a conoscenza della sua relazione." Per quanto ci riguarda, Emily si stava difendendo da un criminale. "Capito?" Ryan annoi. Ancora sorridendo. "Capito. Devi restare qui e confortarla. Io vado a prendere Emily e la porto a casa." Dissi prima di andare alla stazione di polizia ed aspettare l'avvocato. Presto si presentò in giacca e gravata da avvocato. Ci mettemmo al lavoro per far rilasciare Emily. Da quello che avevo capito, Tom voleva denunciare Emily per aggressione. Chiesi se mia moglie avesse intenzione di denunciare anche Tom per aggressione. Ma mi fu risposto di no. Sapevo che mia moglie era bloccata tra l'incidente e il martello. Se non avesse sporto denuncia, avrebbe dovuto ammettere la relazione. E Emily sarebbe potuta finire in prigione. Ma se avesse sporto denuncia, Tom avrebbe probabilmente rivelato la loro relazione. Ed Emily avrebbe rischiato la galera. Mi sentivo allo stesso tempo orgogliosa e triste per Emily. Orgogliosa perché stava cercando di proteggere sua madre da una presunta aggressione, ma triste perché doveva venire a sapere della relazione in questo modo. In quel momento ho capito che il nostro matrimonio era finito. Ci vollero alcune ore. Ma alla fine Emily mi fu rilasciata con la promessa di presentarsi in tribunale. Dentro pochi giorni. Abbracciai forte mia figlia mentre piangeva. "Mi dispiace, papà, ma dovevo fermarlo." La rassicurai. "Va tutto ben tesoro. Hai fatto la cosa giusta e sono molto orgoglioso di te." Ora stavo piangendo anch'io. "Possiamo andare a casa, chiese. "Certo tesoro", risposi. Quando arrivammo a casa, Ryan abbracciò Emily mentre lei varcava la porta. "Come stai, Lecis?" "Lei ha annunciato meglio ora che sono a casa." Diedi un'occhiata al suo giorno. "Dove tua madre, chiesi?" "È andata a sdraiarsi", rispose Emily con un filo di amarezza. "Quella stronza", sputò. "Quando divorzierai da lei potrò vivere con te." Io e Ryan ci scambiamo un'occhiata. "Tesoro, ci detto che avevo intenzione di divorziare da tua madre", chiesi. "Beh, ho pensato che, visto che ti ha tradito per più di un anno,
Avresti voluto divorziare di se Emily con fare deciso. Io rimanemos balorditi. Cosa chiesi? Li ho sentiti parlare prima di andare et affrontarlo. E non preoccupatevi, non fare sesso a breve. Se non mai più, disse con un sorrisetto. Non potrei fare a meno di ridere. Prima devo parlare con tua madre. Quindi rimandiamo il discorso sul divorzio. Perché non andate a letto? È stata una giornata lunga per tutti. Andai di sopra e trova il Lisa. Sdraiata a faccia in giù sul nostro letto. Addormentata profondamente. Presi dei vestiti e andai et dormire nella camera degli ospiti. Era tardi e non vedevo l'ora di svegliarla. Per sentire la sua versione dei fatti. Il sonno non arrivò facilmente. Ma alla fine riuscii et addormentarmi. La mattina dopo mi svegliai verso le tende. Sentendomi uno schifo. Mi alzai e cesi a prendere un caffè. Rian ed Emily erano seduti al tavolo della cucina a chiacchierare. Entrambi si alzarono e mi abbracciarono quando mi videro. Hai un aspetto terribile, papa? Stai bene? Chiese Rian. Sì, sono solo stanco, risposi. Tua madre è sveglia? Entrambi scosero la testa ed Emily prese la parola. Non ancora. Cosa succederà adesso? Finirò in prigione? Preferisco andare in prigione che vivere con lei. Dissi amaramente. Emily. Non dici sul serio. Dissi. Sentite voi Dio. Vostra madre non vuole bene. Nonostante quello che ha fatto al nostro matrimonio. Lo parlerò e vedrò cosa possiamo fare. Ma non nutro molte speranze. Proprio in quel momento. Lisa apparve sulla porta. Ti prego. Dammi una possibilità. Imploro. Non voglio perdere o la mia famiglia. Non possiamo parlare. Non possiamo cercare di risolvere le cose. La guardai. E i bambini mi guardarono. Io e Lisa dovevamo parlare. Ma non davanti ai bambini. Così le consegnai un paio di banconote da $20. Perché tu ed Emily non andate a vedere un film. E poi prendete una pizza. Sugari. Anwirono e se ne andarono. Mi dissero che mi amavano. Ma non dissero nulla a Lisa. Che noto il loro silenzio. Una volta usciti dalla porta. Lisa si accasciò su una sedia. Mi odiano. I miei stessi figli mi odiano. Beh, cosa ti aspettavi? Ho detto. Mi stavi tradendo e l'hanno scoperto. Quindi, come la mettiamo? So che Tom vuole sporgere denuncia contro Emily. Se ciò accadrà, mi assicurerò che tutto questo sgradevole comportamento finisca sui giornali. Faresti meglio a parlare con il tuo ex fidanzato. E se non è d'accordo, Gili dice che lo denuncerà per aggressione. Hai capito? Lei annui. Mentre le lacrime le rigavano di nuovo il viso. E noi, Mark. E il nostro matrimonio. La prossima settimana. Andrò da un avvocato divorzista. Dovresti fare lo stesso? Per quanto riguarda il nostro matrimonio. Finito anni fa. Prenderò la custodia completa dei bambini. Perché, francamente, Emily potrebbe finire per prenderti ammazzata nel sonno. Fai davvero vivere nella paura dei tuoi figli. Ma sono i miei figli. Mi vogliono bene, si inghiosava. Non tanto dopo quello che hanno saputo di te e Tom. Senta. La situazione sarà comunque incasinata.
So che mi pentiro di averlo detto. Ma sarebbe saggio per te prendere un avvocato. Ed esplorare le tue opzioni. Cercherò di essere ecco. Ma hai ferito mi e I bambini. E non è una cosa che posso perdonare facilmente. Piensa più forte. Mar. Non voglio il divorzio. Rivoglio la mia famiglia. Ti prego. Aiutami. Perché dovrei? Non solo hai tradito mi, ma anche la nostra famiglia. I bambini non vogliono avere niente a che fare con te. Hai fatto un gran casino, Lisa. E non sono sicuro di voler rimanere sposato con te. Ti prego. Dimmi cosa devo fare per tenere unita la nostra famiglia. Mi dispiace tanto, implorava. Mentre le lacrime le scendevano sul viso. Un buon inizio sarebbe quello di parlare con Tom. E vedere se può far cadere le accuse contro Emily. Poi dobbiamo discutere del motivo per cui hai fatto. E se vale la pena salvare questo matrimonio. Non le prometto nulla. Se sei disposta ad essere aperta e onesta, potremmo avere una possibilità. Dicevo solo quello che voleva sentire. Per far cadere le accuse contro Emily. Non c'era alcuna possibilità che restassi sposata. Con quella bugiarda traditrice. Posso parlare con Tom da sola. Non c'è bisogno che tu sia presente. Disse a bassa voce. Oh no, lo facciamo insieme. Si tratta di nostra figlia e, come padre, vengo con te. Hai capito? Hai capito? Annui con la testa, con aria sconfitta. Presto, ci dirigemmo verso l'ospedale. Per parlare con Tom. Mi aspettava una conversazione semplice. Ma quando entramo nella stanza di Tom. La scena era ben diversa da quella che avevo immaginato. Le sue gambe erano sollevate e legate con delle corde. Le ginocchia pesantemente fasciate. E un braccio era ingessato. Probabilmente per aver cercato di difendersi dai colpi di Emily. Non potevi fare a meno di sorridere interiormente. Pensando anche di comprare a Emily una macchina. Per il suo prossimo compleanno. Anche se le mancavano ancora 2 anni per poter guidare. Tom ci sentì entrare e sembrava stordito. Con gli occhi annebbiati dagli antidolorifici. Speravo che presto si sarebbe schiarito le idee. Beh, se non è la coppia di innamorati. Farfoglio, chiaramente fuori di sé. Venite a vedere cosa mi ha fatto quella puttana. Per favore, Tom, vogliamo solo parlare. Manteniamo una situazione civile, disse Lisa. Con la voce tremante. Era visibilmente nervosa. Ma non riuscivo a capire perché. Poi la bomba è stata sganciata. Ti avevo detto di abortire 14 anni fa. Ma no, dovevi avere un altro figlio. Anche se non era suo, sputò Tom. Mi voltai verso Lisa, sconcertato. Dice cosa stai parlando? Cosa vuol dire che Emily non è mia? O stai solo dicendo sciocchezza causa delle droghe? Non ascoltarlo, disse Lisa che ora tremava visibilmente. Oh, davvero? Replicai. Beh, un test del DNA dimostrerà sicuramente che mia figlia. Forse dovrei farne uno anche a Ryan. Per essere sicura che anche lui sia mio. Che ne pensi, Cara? Ero più arrabbiata che mai. Lisa corse fuori dalla stanza, signozzando. Rimasi lì, fissando Tom e dissi. Ok, stronzo. Ecco cosa succederà. Primo, fai cadere le accuse contro Emily. Secondo, stai lontano dalla mia famiglia. E per quanto riguarda Lisa,
puoi continuare la tua relazione con lei. Non sarà mia moglie ancora per molto. Capito? Ora potete scopare quanto volete. Tom iniziò a piangere. Quella stronzetta ha fatto in modo che non scopassi più. Pensai, sì, le comprerò sicuramente una macchina. Per il suo prossimo compleanno. Gli chiesi. E tua figlia? Annui, incapace di parlare. Quindi lei e mia moglie avete avuto questa relazione. Negli ultimi 15 anni? E lo chiesi di nuovo. Annui ancora una volta. Funtal colpo per il mio ego che fu isolovato. Se Lisa non fosse nella stanza. Avrei potuto perdere il controllo. Mi sedetti, persone I miei pensieri. Chiedendomi come avessi potuto essere così secco. Poi ricordai I problemi che aveva avuto anni prima. Problemi che non aveva mai spiegato. Un pensiero preoccupante mi attraversò la mente. Guardai Tom. Quel problema a medico che ha avuto qualche anno fa. Era un'altra gravidanza che ha interrotto. Annui. Le ho detto che se non avessi abortito. Ti avrei detto che Emily nell'ultima erano tu. Mi seppelli il viso tra le mani e piansi. Quella stupida puttana, pensai. Dopo circa 10 minuti, mi ricomposi e uscì dalla stanza di Tom. Lisa era nella sala di attesa e guardava fuori dalla finestra. Appena mi vede, si alzò e mi seguì fino alla macchina. Una volta in macchina, restammo in silenzio finché Lisa non lo ruppe. So che devi odiarmi davvero ma non è come pensi. È stato solo la interruppi. Se dici che è stato solo sesso, finirai nella stanza accanto con Tom. Quando hai iniziato questa relazione? Quando mi avresti detto dell'aborto? Quando mi avresti detto che Emily non mia figlia? Ricomincio a piangere, ma questa volta non mi importava. Ecco come andranno le cose, dissi freddamente. Se non accetti tutto questo, ci sarà una tempesta di merda che ti seppellirà. Siamo d'accordo? Lei annoi. Primo, il nostro matrimonio è finito. Tu te ne andrai da casa stasera e non ci metterai mai più piede. Secondo, otterrò la piena custodia dei bambini. Avrai il diritto di visita solo se loro accetteranno di vederti. Se non vogliono, così sia. Terzo, se dirai ai Emily che non sono suo padre, rendrò la tua vita un inferno. Tutti, famiglia, amici e colleghi sapranno della tua relazione con Tom. E dell'aborto che hai fatto per mantenere il segreto e che hai lasciato il lavoro. Per passare più tempo con lui. Elisa aveva la testa tra le mani cercando di nascondersi dalla dura realtà. Elisa non voglio vederti mai più. Non ti voglio vicino ai miei figli. Mi senti? Siamo d'accordo? Mi guardo, signizzando. Sono anche I miei figli. No, non più. Potrei visitarli se saranno d'accordo, ma è improbabile. Quando arriviamo a casa, i bagagli fatene. Stava ancora piangendo. Dove andrò? Chiese. Chiamo ai tuoi genitori, contatta un amico. Vedi se può stare a casa di Tom. Oppure prendi una tenda e accampati nel parco. Per quanto mi riguarda, puoi andare all'inferno. Sbottai. Torniamo a casa mia in silenzio. Procediamo nel vialetto e restammo seduti per diversi minuti senza parlare. Alla fine, ruppi il silenzio. Perché Elisa? La famiglia che abbiamo costruito e la bella casa che abbiamo avuto. Non erano abbastanza per te stato il sesso. Lei rimase seduta,
con il volto inespressivo. Non significava nulla per me. Era bravissimo o eto. Ma poi ha iniziato a ricattarmi quando è nata Emily. Io ti amo. Possiamo almeno provare a 15 anni Lisa, la interrupì. 15 anni in cui mi hai tradito. E ora vuoi sistemare le cose. Porta subito via la tua roba da casa mia. Scesi dall'auto e mi precipita in casa. Poi 5 minuti dopo le entro e inizio a fare le valigie. Ora dopo aveva le valigie pronte. E diverse scatole di cartone piene delle succose. Uscì dalla porta di ingresso per caricare la macchina. Poi rientro. Dovrò tornare per il resto, staro dei miei genitori. Chiamarla per concordare un orario per il ritiro del resto? Anna. Hai rovinato una cosa bella Lisa. Spero che tu lo sappia. Mi guardo un'ultima volta, poi se ne andò. Circa 2 ore dopo, i bambini tornarono e si guardarono intorno. Dove la mamma chiese Ryan. Non fai più qui. Dissi. La custodia di Void e lei può venire a trovarci. Se tu accetti di vederla. Mi spiace, ma il nostro matrimonio era irrecuperabile. Emily si avvicinò e mi abbracciò. Grazie papà. Ti vogliamo bene. Stai bene? Chiese Ryan. No more. Ammisi. Ma lo farò. Con il vostro aiuto. El strinsiami. 8 anni dopo, con il passare del tempo. Emily, Ryan e io siamo riusciti a superare. Ciò che Lisa aveva fatto alla nostra famiglia. I bambini non volevano più avere niente a che fare con lei. E le concedevano solo un'ora o 2 di visita. Ogni 2 fine settimana. Se non avevano in programma giochi o attività. E sembrava che avessero sempre qualcosa in programma. Per quei fine settimana. Ho cercato di appianare le cose. E di far sì che la vedessero di più. Ma quando Ryan ha compiuto 8 anni. Le ha detto apertamente che non era più sua madre. E che poteva andare all'inferno. Emily fece lo stesso e Lisa fu distrutta. Per la prima volta, dopo tanto tempo. Mi dispiace per lei. Tom è stato dimesso dall'ospedale. E ha ritirato tutte le accuse. Dopo che ho parlato di nuovo con lui. Gli dissi che se avesse continuato a sporgere denuncia contro Emily, avrei fatto in modo che Lisa lo denunciasse per stupro. Ora cammina con un bastone. E si dice che non riesce più ad alzarsi. Nemmeno con il Viagra. A quanto ho sentito. Ho esitato diversi specialisti. E ha speso una piccola fortuna. Ma non ha funzionato nulla. Che sfortuna? Su richiesta di Emily. Abbiamo fatto un test del DNA. Che ha confermato che mia figlia. Quando abbiamo scoperto. Ci siamo abbracciate e abbiamo pianto. Entrambe così sollevate. Ma la domanda rimane. Il bambino che Lisa ha fatto nascere. Era anche mio. Questo pensiero mi perseguiterà. Fino al giorno della mia morte. Ho vissuto con i suoi genitori per un paio di anni. Ha trovato un lavoro a tempo pieno. E alla fine si è trasferita fuori dallo Stato. Da allora ci siamo persi di vista. Manda ancora cartoline di compleanno. E di Natale ai bambini? Ma loro le restituiscono sempre chiuse. Ryan ha ottenuto una borsa di studio per il baseball. E ha frequentato un'importante università. Mentre Emily è andata al college. Per diventare infermiera. Entrambi stanno bene e si frequentano.
Rian ha una ragazza fissa. Mentre Emily Daes di volere un ragazzo come me. Credo che si meriti di meglio. Mi ci sono voluti diversi anni per uscire di nuovo. Ma ho incontrato una donna molto bella. E ci vediamo regolarmente. Non ho fretta di risposarmi. E probabilmente non lo farò. Il dolore ancora presente. Ma la vita va avanti. E il dolore si attenua ogni giorno di più. Sono grato per i miei figli.